Non ce l'ho con te, però rifalla, più energia, più vita, non ti voglio maltrattare, è deficiente. Ma ho fame, non riesco a cantare, dai. Ma come ho fame? Catiuscia ce l'ha fame, mi fa 24 ore filate, dai. No, no. Ma cosa ho fame? Ti ho già dato il pane. L'ho finito il manino. Quando l'hai finito? Ieri notte, l'ho finito. La prossima volta fatelo durare, vai come avere un maiale, mangia oggi, mangia domani. Canta, canta, ridi, ridi, così, ridi, oh, musica. Magica tritti con il tuo sorriso, chissà dove arriverai. Altrove, magica tritti, vestito di raso, tiro e te, tu mi fai. Non produzi esperimenti come cuccioli, faccia gambe, flori, sudate, l'emozione che ti dà. Di una notte ricca di accessori, tra culeggio, metti a capelli, lasciato il fumaggio, la peliccia di panna, fra le fate, giù in città. Fai schifo, ma lo fai apposta? Mai dimentichi tutto, ma cosa fai? Mangi la bambola? È velenosa, sta lontana. No, allora, i nuovi accessori mancano, metti il micino gnau. Miau. No, miau, miau, miau. Senti, è più bello prima, miau, così. Poi devi essere tu la prima, alla prima divertirti. Metti nuovi accessori. Allora, metti la crema prime rughe. Ma sono piccole. E la corona, sono piccole, hanno piccole rughe. La corona laser. Divertiti, ridi, energia, musica. Magica trippi, con il tuo sorriso, chissà dove arriverai a disporre di vite umane. Magica trippi, il vestito di raso, pirouette, tu mi fai. Non rompe le palle come il trenino, gambe plurisnodate, l'emozione che ti dà. Di una notte ricca di accessori tra cui, micino gnau, la corona laser e la crema prime rughe. Giù in città. E da oggi tre novità. Trippi Competition. Prende il tuo posto nel cuore delle tue amiche. Trippi Pioggia di Luce. Fissala a lungo e procedi a tentoni. Trippi New Economy. Scaccia dalla stanza i bambini più poveri. Batterie non incluse. Attenzione, può sfoltire il genere umano. Dopo l'uso di Trippi Festa d'inverno, non condurre autoveicoli o gru. Può indurre sonolenza o stanchezza della vita. Attenzione, micino gnau è un marco depositato dal partito nazista tedesco. Sì, partito nazista, prova più sorridente. Dal partito nazista tedesco. Sì, no, fai sentire meno nazista e più tedesco che fa amicizia europea. Dal partito nazista tedesco. Ok.